Nella città del peccato si festeggia ogni ora del giorno e della notte, si crede nel Dio Denaro, si segue la Dea Fortuna, ma si invoca un santo tutto mostrato. Viva San Gennaro! La festa in San Gennaro è una festa importantissima, se lo sai no che si festeggia a Napoli tre volte l'anno San Gennaro fa il pirato. Viva San Gennaro! A Las Vegas, dal 1986, la festa religiosa si è trasformata in una vera e propria fiera, l'occasione per ritrovarsi, per stare insieme e per mangiare del buon cibo italiano. Viva San Gennaro! L'americano vengono qua, ci piace la festa di San Gennaro per cui ci piace mangiare l'italiano. Ciao Italia! E la pasta! Pasta fresca, appena appena cucinato. Adio! Ciao! Viva San Gennaro! Grazie a tutti.